Vediamo dove vanno loro e ci regoliamo Io vorrei andare tutto prison, ti dico la verità Vorrei sentire lì? Ti piace? Allora sì, vediamo, mi butto, vediamo dove è una zona... Stai avuto tranquilla all'inizio No, ha caduto la torre, aspetta, aspetta però Tutto prison c'è tutta la lobby, lascia perdere Tutti prison stanno andando, sì Nooo, Arbor va Soldato in arrivo Non da me credo A che mi calciare? Sì a che mi calciare Che cecchino c'è Sì ho un bomba nel scacchio Un compagno è tornato in squadra, bene! C'è un cecchino, cecchino, cecchino Non è vero Io non saprei, cioè, onestamente Ma è gente sopra qua, siamo sempre scappati a kill Un compagno è tornato in campo Ben fatto Uno qua sotto Dammi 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 Arrivo, arrivo Supra di me qua Sì Ho cato uno Eh che cazzo Ma Ho perso contro proprio uno che è devastato, ce la faccio proprio Se non si suicidano Ci sono due dove sarò morto io Siamo uno a uno comunque Ho dato le armi lui, vedi che culo Vabbè siamo rientrati dai Dove andiamo? Io non ci andrei là eh, ti dico Cosa? Tu? Non ci andrei là da lui, perché magari da solo muore Ok Puoi andare in prison? Stai entrando dentro? Ok Diceo Sare l'astra Oh Mi chiamarmi non ce n'è Sua Rompila poi questa cazza Un compagno è tornato in squadra Bene! Eh, sì Oddio, stanno a destra mia In open pure Verso control Un'aria qua Colpo Non è sceso sotto di me C'è gente in open davanti No, se ne scappa una kill Si è sceso Ah no! Sto su, lo vedo uno qua Non cado uno, ma c'è uno nella finestra qua? Non vieni, non vieni Eh vabbè, ovviamente Tutti con le armi, c'è Non c'è il drop, c'è un macello lì Un'arma non è camperata però Eh c'è il drop qua, c'è il lancio Lancio, non puoi venire più Vediamo, forse mi scappa una kill Non si può prendere il lancio? C'è uno dentro Niente, c'è un colpo questo A terra No, finisci, ce n'hai un altro se lo finisci Niente, non riesco a prendere le armi Due cazzo mi ha fatto spawnare, vannaccia la morte La zanzara, la batteria scarica Eh, non c'è stand in me Guarda ancora lì questi Sicuramente Sì, sì, guarda, guarda Niente, pompa c'è clinico, non so usare Ah, bene A lancio Brutto il cazzo Ben fatto Non basta per fermarmi C'è un'arma, c'è un cazzo per sparare Sì, non mi sono Mi pushano, mi pushano Lo sento, lo sento C'è chi, lo sento C'è chi, lo sento C'è chi, lo sento Io sicuramente C'ho armi Non posso far nulla 10 persone attorno Arrivano Io sono senza armi Abbiamo messi di una merda Reload out dico la verità C'è sempre quello lì Mi sono affacciato ma mi ha sparato lui E' dentro qua? No giù dove c'è il load out Ah è qua dentro Stiamo socchinando Sei riuscito? Sì sì Ice walk Eh non più Vabbè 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 No dove sto in area Saldi attivi I prezzi delle stazioni di acquisto sono ridotti Ecco per la cassa univa In quale carrello vuoi andare? Ah la sopra Qua qua questo qua si Quello è la piastre quando vuoi Quindi puoi fare il wave tu? Sì Piastra è presa ok dove sei? qua per contro un po' di gente parlano qua testo testo un shot pure io non è craccato uno della tua squadra è fuori dalla zona sicura c'è gente ancora? si lo sento ma non lo vedo davanti a me qua anche uno a sinistra in fondo davanti a me sopra il tetto è giù adesso giù giù sopra sopra non so no eh ma tanto per non coronare vabbè a mia fine finish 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 sono uscito sono le mani al contrario proprio mi dispiace maa eh vabbè tanto 40 kg mi dispiace fra ho le mani al contrario io non è che sta stato meglio no almeno ce la potevamo giocare sono proprio un handicap della squadra mi dispiace stai staccando tu? si si alla prossima allora ci sentiamo qua ciao ciao ciao